Ciao a tutti e benvenuti in un nuovo video in italiano. Allora, come avrete dedotto dal titolo, questo video sarà un po' diverso dagli altri. Cercherò comunque di fare un video rilassante, anche se ovviamente l'argomento vi farà incavolare. Volevo parlarvi di questa cosa in realtà da tantissimi anni ed è capitata l'occasione perché questo sito internet è diciamo finalmente diventato famoso, o come si dice in inglese infamous, e purtroppo il titolo non è clickbait. Avevo chiesto in qualche video precedente se vi interessasse la mia esperienza e mi avete risposto di sì, quindi ho deciso di parlarne, nonostante sicuramente mi prenderò secondo me un sacco di insulti. Il video sicuramente non sarà monetizzato, ma chi se ne frega. Quindi mi preparo psicologicamente, spero di non dover arrivare al punto di togliere il video dopo averlo pubblicato. La comunità ASMR è una comunità fantastica, però sicuramente questo video porterà anche persone al di fuori della comunità ASMR, quindi se sto parlando di voi, benvenuti. L'ASMR solitamente si concentra su dei video rilassanti. Potete andare a cercare qualcosa online, ci sono vari tipi di ASMR, quindi se per questo sto parlando e sto sussurrando in questo modo, e abbiate pietà di me durante questo racconto. E sto parlando del sito, se non si fosse capito, ma probabilmente lo scriverò nel titolo, fica.net. Prima di continuare, oggi ho preso un giorno libero da lavoro perché sono andata a donare il sangue, e quindi ho deciso di registrare qualche video ed è giorno, quindi potrebbero sentirsi dei rumori strani perché sto registrando di giorno, ok? Detto ciò, il sito fica.net, come sicuramente avrete letto, è diventato famoso perché c'erano degli uomini che pubblicavano senza il consenso i video delle proprie fidanzate e mogli, dei video intimi, e questa diciamo è la parte ovviamente più grave del sito, e tra virgolette anche più facile da denunciare perché è una cosa illegale. E quindi sono contenta che il sito sia stato chiuso. Io ne parlavo da anni a un sacco di persone e finalmente è stato tolto perché era uno schifo. Come l'ho conosciuto io? Allora, parliamo di periodo pre-Covid, quindi secondo me 2019. Mi scrive questo ragazzo con cui io avevo litigato tantissimo perché allora non scendo nei dettagli ovviamente, quindi non era il mio fidanzato, era un mio amico. Avevo litigato tantissimo con lui, tantissimo nel senso che mi ero allontanata molto e non volevo averne più niente a che fare, per vari motivi che non sto qui a spiegare, e ci avevo litigato un po' di anni prima e mi scrive un messaggio. Io appena vedo il suo nome sul telefono, io pensavo anche di averlo bloccato, quindi penso che mi abbia scritto con un altro numero, e sento, guarda Eli, che mi viene da ridere perché adesso mi viene da ridere, ma al momento non mi veniva da ridere. Mi fa, guarda Eli, che un tuo video, tuo e della chiamiamola con un nome
nome fittizio, il tuo video e quello della Paola sono finiti su questo sito, e mi manda il link. Io con questa Paola avevo litigato tantissimo, anche con lei, giuro che non è colpa mia, detto così sembra una persona litigiosa, ma non è così. Comunque nella vita con le persone si litiga e si passano magari anche delle esperienze meravigliose assieme, e poi ci si allontana da queste persone e va bene così. Non bisogna per forza stare sempre uniti con gli amici delle medie se queste persone non ci fanno più bene. Chiusa parentesi, apro questo link e finisco su questo sito fica.net.com com'era, e cos'era questo video. Quando io allora non voglio entrare nello specifico perché questi video ci sono ancora, quindi onde evitare che qualcuno li vada a cercare, durante una festa ero andata con delle mie amiche a festeggiare, e ad un certo punto semplicemente eravamo un po' brille e diciamo che ci siamo non spogliate, si vedeva qualcosa ma niente di trascendentale, ve lo assicuro. Qui non era niente di sessuale, non era niente di spinto. E dove cosa abbiamo fatto con questo video? Una volta, non so se vi ricordavate, ma è stato proprio secondo me una roba di 1 anno, 2 anni, esisteva questo social che non so se esiste ancora, che si chiamava Periscope. Praticamente su questo social si facevano delle dirette che poi scomparivano, cioè il video non rimaneva lì, era fatto una specie di chat roulette per chi è un po' datato come me, se la ricorda, una specie di chat roulette. Quindi dato che stavamo festeggiando questa cosa, abbiamo deciso di fare una diretta su questo social che si chiamava Periscope, e abbiamo fatto un po' le sceme, insomma vi lascio intuire, ma si parla comunque di cose come cioè che uno proprio per andare a intravedere qualche nudità doveva proprio sforzarsi. Qual è il fatto? Allora, il video è finito su questo sito, ovviamente sotto al post i peggiori insulti, alcuni anche divertenti devo ammettere, perché comunque sono una persona abbastanza autoironica, quindi alcuni mi facevano, adesso mi fanno ridere, e altri molto offensivi, come potete immaginare, tutte quelle cose che noi donne ci sentiamo dire solo perché siamo confident con il nostro corpo, solo perché abbiamo una sessualità tranquilla e serena, e come gli uomini vogliamo far sesso e fare cose, tutti quei nomi con cui ci chiamano uomini e donne, purtroppo, perché siamo libere e felici di esserlo. Il problema vero, a parte, allora all'inizio sono andata nel panico, sono stata almeno 2 giorni nel panico più totale, anche se avevo litigato con questa mia amica Paola. Le ho subito scritto e le ho detto: guarda Paola, che è finito questo nostro video in questo sito, lo so che abbiamo litigato, ma comunque sempre solidarietà femminile. Le ho detto: facciamo qualcosa, e in tutto ciò era coinvolta una terza persona che ho contattato anche lei, e le ho detto: che cosa vogliamo fare? E allora abbiamo iniziato a ragionare su denunce varie, perché questo video, che era finito su fica.net, poi era stato preso e pubblicato su tantissimi siti porno. Io poi sono riuscita a trovarlo almeno su una decina di siti porno, anche stranieri. Su alcuni di questi siti, segnalando il video, dicendo che li avrei denunciati eccetera, il video è stato rimosso, mentre anche su fica.net mi pare sia stato rimosso, non sono sicura, so che su alcuni siti sono riuscita a far rimuovere il video.
mentre su altri no. E immaginatevi, io ero nel panico più totale, mi sentivo sporca, nonostante è una cosa ridicola perché la colpa è di un'altra persona che ha preso un tuo video. Poi parleremo anche di come ci si sente autorizzati a prendere qualsiasi cosa che si vede online e farlo proprio, insultarlo, utilizzarlo, distruggerlo, manipolarlo. Questo ne parliamo dopo. Mi sentivo sporca nonostante non avessi colpe, perché oggettivamente noi avevamo deciso di fare questa diretta consapevoli che quel social fosse destinato a fare dirette che poi sarebbero scomparse. Non avrei mai immaginato che qualcuno avrebbe fatto come che si chiama? Una registrazione dello schermo. Voi direte, sei deficiente? Sì, ero molto più stupida, ingenua e tutte quelle cose che volete. Adesso non lo farei mai più, o se lo dovessi fare lo farei con la consapevolezza che questa cosa può essere messa ovunque. Al momento ero più piccola, il social diceva voi potete fare video e non vengono registrati, non possono essere scaricati, e noi vivevamo in questa bolla, volevamo fare questa cosa, ci sembrava divertente proprio poi non è più stata, non ridevamo più. E il fatto che in questa diretta l'unica persona che noi conoscevamo, perché gli avevamo detto che l'avremmo fatta, era questo nostro amico. Questo amico che, cercando di vabbè, chiudiamo qua, no? Perché poi ho paura di ripercussioni. Chiunque abbia preso questa diretta, magari non è stato lui, l'ha messa su fica.net e poi da lì è stata presa, è stata pubblicata in giro per il mondo, e quindi io sono ufficialmente una porno attrice. E adesso ci rido tantissimo, ma vi assicuro che non ci ridevo. Ho iniziato a scrivere a qualsiasi persona che io conoscessi nel mondo della legge, quindi amici con che avevano dei conoscenti poliziotti. Ho scritto a un avvocato che mi ha chiesto tantissimi soldi, ho chiesto un'influencer famosa, di cui adesso non mi ricordo il nome, che appunto tutela il revenge, le donne vittime di revenge porn, anche se questo non era il caso, le ho scritto. E poi alla fine, sotto consiglio di un poliziotto, appunto marito di una mia collega, sono andata dai carabinieri della mia città, perché cioè nel senso questo video era in tanti siti e non veniva rimosso, e quindi anche solo per farmi dire no guarda, cioè non puoi farci niente, cazzi tuoi, ma ti arrangi, perché vabbè, tanto sto video verrà rimosso. Hai voluto fare la scema una sera questo video, ma ne paghi le conseguenze per l'eternità e il tuo video sarà ovunque. Va bene, ditemelo, sono pronta. Vado dai carabinieri della mia città in uno stato agitatissimo, proprio io si vedeva che stavo malissimo, ero agitatissima. Vado dallo sportello e dico dovrei parlare di una cosa delicata, e in tutto ciò mi fanno dire questa cosa nello sportello, quello nel senso quello dove ci sono anche le altre persone in attesa, e io scocciatissima a quel momento dico sono finiti dei miei video in cui poi cercavo di farla ancora più tragica. Ho detto hanno messo dei video, dei miei video in cui sono nuda online, e il poliziotto mi ha detto, il carabiniere mi ha detto sì signorina, lei ci deve portare una chiavetta USB, io me le ricordo queste parole, USB, con questi video e poi tornare. Allora io non sto dicendo che questi poliziotti volessero vedersi quei video e divertirsi con quei video, però
impressione è stata quella. Io ero lì per fare una denuncia e loro non me l'hanno fatta fare, mi hanno detto che io sarei dovuta tornare con questi video su una chiavetta USB. Adesso io spero che tra di voi ci sia qualche forza dell'ordine che mi può dire se questa è la procedura corretta, perché quello che l'unica cosa che ne è scaturita è che io mi sono spaventata perché già quei video erano ovunque. L'ultima cosa che volevo è come che si chiama? No, perché ho avuto un attimo di ricordo di Welcome to Favelas e mi sono sentita male un attimo e, e nel senso io non volevo, a parte che non erano dei video che io potevo mettere su chiavetta, cioè il motivo che erano online, quindi avrei dovuto riscaricare il video, metterglielo su una chiavetta per cosa, cioè io proprio non l'ho capita, quindi non mi hanno fatto fare denuncia e me ne sono tornata a casa e in quel momento dentro di me è scattata una cosa che penso che sia il motivo per cui tanta gente non dice niente. E mi sono sentita complice del fatto di non aver fatto chiudere prima questo sito, perché probabilmente se io avessi insistito lo schifo di questo sito sarebbe uscito prima. E in realtà che mi sono arresa, io ho detto io non ce la faccio più, cioè mi sono già esposta davanti alla gente, davanti ai carabinieri, ho scritto a un sacco di gente, cioè non lascio perdere. Quindi sono stata qualche settimana in paranoia, continuavo ad andare a controllare questi siti e io e le mie amiche ci siamo fatte fare delle lettere da un avvocato amico di famiglia da mandare a questi siti per richiedere di togliere i video, però alcuni siti erano stranieri e quindi non vigono, insomma non ci sono le stesse leggi in vigore che ci sono in Italia, quindi non gliene fregava niente della lettera dell'avvocato sostanzialmente. E ancora adesso è da un po' che non vado a vedere perché ho voluto metterci una pietra sopra, ma ancora adesso questi video sono online. Fortunatamente non ci sono più su fica.net, ma un sacco di tipi se li saranno scaricati. E che poi dico, è pieno di porno in giro, esiste OnlyFans, cioè nel senso non dovete andare a prendere i video di tre deficienti ubriache che si fanno una diretta su Periscope per 5 minuti, cioè, però evidentemente ne hanno bisogno e, e quindi questa è la storia. Adesso io ci rido su tantissimo, dico sempre che sono finita su un sito porno, che sono porno attrice, perché l'unico modo che ho per uscire dalle cose negative è sempre l'ironia e l'autoironia, e oggettivamente non è niente di grave, però dal fatto che non è niente di grave al fatto che sia una cosa giusta c'è un universo, perché io posso essere una persona che prende le cose con ironia, che se ne fa una ragione, che ci ride su, ma poteva succedere a delle persone più sensibili riguardo a questa cosa, e il fatto poteva avere conseguenze maggiori. Adesso, dato che mi vedo già lo shitstorm arrivare, ovviamente tutte le cose, la prima argomentazione che mi viene fatta da chi vuole diciamo fare un po' di victim blaming è colpa tua, è colpa vostra, perché voi avete fatto questa diretta sui social, partendo dal presupposto che il social non era fatto per avere i video salvati. Questo significherebbe che qualsiasi immagine, qualsiasi video, qualsiasi cosa che voi mettete sui social o visibile al genere umano può essere preso, messo ovunque, e voi potete, la gente può riempirvi di insulti, nel senso
non so, una foto di vostra nonna al cimitero, una persona può farci una foto, metterla su prendoingiroivecchi.com e scrivere le peggio cose su vostra nonna, perché questa è la stessa cosa. Qualsiasi immagine, video dei vostri figli, delle vostre fidanzate, dei vostri fidanzati, dei vostri parenti, che le persone, a cui le persone hanno accesso, possono essere prese, perché questo mi stanno dicendo quelli che danno la colpa a me, possono essere prese, messe dove si vuole, portate a casa e tutto, possono ricevere insulti, minacce, qualsiasi tipo di cosa e va bene. Come vedete mi sto agitando. Io sono poi una persona autocritica, a cui non piace avere torto, si arrabbia quando ho torto, ma dopo tipo un'oretta ragiona su quello che è successo e come che si dice e capisce i propri errori, quindi fatemi per favore cioè, dire, fatemi ragionare su cosa davvero, che colpe io ho in questa cosa, a parte il fatto dell'ingenuità che ho avuto, che purtroppo vorremmo tutte vivere in un mondo ideale, ma il nostro mondo non è il mondo ideale, quindi bisogna purtroppo educare le donne a difendersi ed educare le donne a stare attente. E lo so che è un discorso che fa incazzare tanto, perché uno dice bisognerebbe educare le persone che mettono i video su fica.net di nascosto dalle proprie fidanzate, ovvio, come bisognerebbe educare le persone a non uccidere e i politici a non essere corrotti, ma se questa cosa non si può fare perché non viviamo in un mondo ideale, tuteliamoci ragazze, non siate cretine come me, chiudete i profili, tanto non, a meno che non ci lavorate coi social, non gliene deve fregare a nessuno dei vostri figli, della vostra famiglia. E se volete ubriacarvi, fatelo, ma quando siete ubriache circondatevi di persone amiche. Siate sempre, anche se dovete farvi di droghe, qualsiasi cosa. Adesso questo video spero che sarà solo demonetizzato ma non cancellato, perché cioè non sto dicendo di drogarvi ovviamente, però nel senso qualsiasi cosa che vogliate fare, fatelo in un ambiente sicuro, protetto, con persone che ci tengono a voi, e proteggetevi. Adesso non mi viene in mente nient'altro da dire perché non mi sono preparato una scaletta su questo argomento, ma se avete delle domande o se avete visto il video commentate o sotto qui, o se volete dirmi qualcosa un po' di più personale, comunque su Instagram potete scrivermi sull'account Elisa Whispers ASMR. Spero che questo video, nonostante sia diverso dal solito, vi sia piaciuto e dalla vostra porno attrice preferita è tutto. Ciao e alla prossima.